Ciao a tutti, oggi inizio con la unità numero 3 di Vocant. Oltre la tradizione, Nevio, Eni e Cattoni. Tra gli ultimi decenni del testo e la metà del secondo secolo a.C., la letteratura latina conosce un notevole sviluppo, legato sia a un autonomo processo di maturazione culturale, sia al contatto più intenso con il mondo greco. Alcuni generi letterari, come quelli teatrali e l'epica, si definiscono secondo forme più originali rispetto alla tradizione praticata di Livio Andronico. Altri, come la storiografia, fanno la loro prima comparsa. Gli autori su cui si deve l'apporto più significativo in tale processo, oltre a commediografi Plauto e Terenzio, cui è dedicata una trattazione a parte, sono Nevio, Ennio e Cattoni. Andronico, se vi ricordate, ci sono almeno 2 o 3 puntate sulle sue opere. Nevio e la epica storica. La vita e le opere teatrali. Un plebeo di origini campana. Sulla vita di Nevio non sono molte le notizie sicure. Sappiamo che non fu un liberto come Livio Andronico, ma un cittadino romano plebeo, originario di una colonia greca della Campania e che partecipò come combattente alla prima guerra punica, 264 e 241 a.C. Tornando a Livio Andronico, che adesso ho visto l'accento, è Andronico, se mi ricordo bene, appunto, lui prima era schiavo, è arrivato come schiavo, poi dopo è diventato pretore libero e dopo pretore, che è quelli che insegnava ai figli delle persone importanti. Mentre Nevio era un cittadino romano plebeo, cioè era romano, è nato libero, però era un plebeo, era povero in poche parole. Dunque doveva essere nato prima del 270 a.C. Secondo le fonti antiche cominciò a mettere in scena le sue opere teatrali a Roma verso il 235 a.C., operando parallelamente a Andronico. Morì nel 204 e nel 201 a.C. in Africa. Molto probabilmente aveva seguito la spedizione romana contro Cartagine durante la seconda guerra punica, anche se era troppo anziano per partecipare direttamente al conflitto. Frammenti di tragedia, le praextestai. Come Livio Andronico, anche Nevio scrisse tragedie. Si conservano 6 titoli e un certo numero di frammenti di tragedia di argomento e ambientazione greci. Abbiamo inoltre notizie di 2 praetextai, tragedia di ambientazione romana, di cui il poeta fu l'iniziatore. Romulus, che metteva in scena la vicenda leggendaria della origine di Roma, e Clastidium, dedicata alla vittoria dei Romani sui Galli per l'attuale Casteggio in provincia di Pavia nel 222 a.C. Nevio portò quindi sulla scena un episodio di storia contemporanea e fece della sua arte un strumento per celebrare la grandezza di Roma. Le commedie e lo scontro con i metelli. Più numeroso sono i frammenti delle commedie, di cui si conservano 35 titoli. È possibile che derivi da una commedia un fragmento nel quale era attaccata la famiglia dei metelli. Fatto, metelli, homai, fint, consules. Fatto, ma anche disgrazia. Fatum.
grazie al doppio senso del termine fatum, fatto, ma anche disgrazia, è l'ambiguità di Roma, che può essere un complemento di stato in luogo o di specificazione. Il verso poteva essere inteso in due modi opposti. Per volere del destino, i metelli sono fatti consoli a Roma. Oppure, come sicuramente lo interpretarono i contemporanei, per la rovina di Roma, i metelli sono fatti consoli. I personaggi preso di mira risposero con un altro verso che dovette essere divulgato al di fuori di un contesto propriamente letterario carico di minaccia. Malum dabunti metelli naevio poetai. I metelli la faranno pagare cara al poeta Nevio. Secondo quanto raccontano le fonti, Nevio finì in carcere e fu poi liberato per l'intervento del Tribunale della Plebe. Il fatto che avviene probabilmente nel 2006 a.C., anno in cui appunto un metello fu console, fa emergere la indole fiera e libera del poeta, che ebbe il coraggio di attaccare importanti esponenti della politica, sottinteso probabilmente dei patrizi, ma dimostra nello stesso tempo il ferreo controllo dello Stato sulle manifestazioni di dissenso da parte degli intellettuali, ripresa con vigore. In effetti, l'esempio di Nevio non fu seguito dagli scrittori successivi. Allora, coincidenza o no, possiamo aprire una parentesi. Se guardate in uno dei primi video, anzi mi sa che è stato proprio il primo video che ho fatto su questo libro, quando ho iniziato a leggere questo libro, io dicevo che la storia si ripete con piccoli aggiornamenti. Diciamo che questa ultima frase ci dà la prova di questo. Allora, attualmente cosa stiamo vivendo? Stiamo vivendo un po' di confusione tra gli obiettivi della Unione Europea, la realtà di ogni paese facente parte della Unione Europea, un'assimilazione, la riassimilazione forzata in alcuni aspetti di altre culture. Proprio stiamo rivivendo le stesse dinamiche del passato con piccoli aggiornamenti, principalmente perché in questo preciso momento storico che stiamo vivendo, addirittura siamo tornati anche al discorso della repressione. Chiunque non sia d'accordo con una determinata linea di pensiero viene soppresso. Tramite tante cose che leggiamo nelle croniche sappiamo bene che alcune sono fatalità che sono successe da sempre e continuerà a succedere probabilmente finché esisterà l'essere umano. Però alcune ricade in quello che ho detto, troppe coincidenze, dopo 3 non è più coincidenza, è tavolino. Quindi è assim, a me piace studiare la storia, io amo la matematica per me è tutto, però mi piace la storia perché effettivamente è bella, è bella rivivere e capire che siamo sempre lì nello stesso, siamo lì, è una la esistenza dal mio punto di vista, in questo sono d'accordo con i pitagorici, è una prigione, che però io non penso che si riesca ad uscire in nessun modo. Vabbè, chiedo parenti perché siamo in storia, non in fisica quantistica. Il poeta epico e storico, il Bellum Poenicum. In tarda età, quindi, presumibilmente non prima del 220-210 a.C., Nevio scrisse la sua opera più importante, il Bellum Poenicum o Pinicum, un poeta epico storico in Saturni, di cui restano solo frammenti
è dedicato alla narrazione della prima guerra punica, alla quale, come si è già detto, egli stesso aveva partecipato. Un argomento di storia recenti, dunque, che lo scoppio della seconda guerra contro Cartagine nel 2018 a.C. rendeva quanto mai attuale. Con esso, il poeta diede il suo contributo alla causa nazionale, esaltando i valori che avevano reso possibile la vittoria romana in quel primo scontro, conclusosi poco più di 20 anni prima. All'ideale omerico dell'eroe che combatti per la gloria personale, egli sostituisce quelli patriottico, tipicamente romano, del sacrificio di sé per il bene comune, come emerge con chiarezza in questo frammento. Se seque ei perire, ma voluntum ibidem, quamcum stupro redire ad suos popularis. Quindi l'azione eroica, l'eroe di Omero, questo è importante ascoltare, l'eroe di Omero combatti per la gloria personale, la vanagloria. Poi viene sostituito la vanagloria per il senso patriottico, la patria. Attualmente diciamo che c'è un po' di crisi esistenziale, se ne vale ancora pena, se ne vale ancora essere eroi per la patria. Forse siamo tornati al punto di partenza, eroi, forse ne vale ancora la pena per la vanagloria, che però dal mio punto di vista si è spostato un po' nella figura non più dell'esercito, del combattente, del soldato, di quello che è, ma nella figura degli sportisti. Quindi, risultato finale, vanagloria. L'archeologia influenza sull'Eneide. Secondo una impostazione che non mancava di precedenti nell'epica greca, Nevio fuse insieme mito e storia, inserendo nel racconto della guerra punica la cosiddetta archeologia, cioè una parte dedicata alla rievocazione delle origini leggendarie di Roma, con l'arrivo nel Lazio del troiano Enea, esule di Troia distrutta. L'opera di Nevio fu tra le fonti di Eneide e di Virgilio, I secolo a.C. I frammenti superstiti rivelano infatti significative analogie con questo poema. Già in Nevio, ad esempio, era presente Didone, la regina fenicia fondatrice di Cartagine, e si può supporre che il suo infelice amore per Enea e l'abbandono da parte dell'eroe costituissero, come sarà poi in Virgilio, il punto di partenza remoto della inimicizia tra i romani e i cartaginesi. Mi è venuto in mente che mentre leggo questo libro, visto che fa appunto riferimento ai miti, a tante cose, ogni tanto si capita di trovare una lettura riassunta di questi personaggi mitologici. Faccio una parentesi, faccio un filmatino veloce su quello mito, anche perché così mio figlio impara, a parte che abbiamo già letto i miti greci, formato bambini, forse anche qua, no, in garage. È bene conoscere la mitologia greca, perché intanto ti dà dei ottimi input, secondo, man mano che inizi a leggere sulla storia, crei dei ottimi collegamenti
e anche delle riflessioni che puoi portare per la propria vita personale. Alla prossima!